Buongiorno ragazzi, volete vedere la vera magia? Questa è la vera magia Wow Dal giorno alla notte Dal giorno alla notte mi sono risvegliato così con la neve fuori Fantastico, fantastico Questa è vera magia È bellissimo Soprattutto per me che non vedo mai la neve Perché io abito al mare Grazie neve per essere scesa Stiamo andando a fare palle di neve Sei felice? Nalle di peve Fa veramente tanto freddo raga Ma noi volevamo giocare a palle di neve No vabbè raga è stupendo Ciao Emozioni uniche Questa è la faccia dell'emozione unica Ragazzi solo per voi farò un gioco di magia nella neve Ok? Queste carte poi le butterò probabilmente Che freddo alle mani Tocca una Chiara Quella che vuoi Questa la guardi la ricordi Ce l'hai? Sì Se ti piace Sì Sicura Io la lascio più o meno in mezzo Così E mescolo Prova a fare un esperimento Un esperimento molto difficile Illuminaci Vado a prendere una carta che secondo me è la tua carta Anzi Solo a sensazione Solo a sensazione Pensa alla tua carta Nera Sì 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 Di picche Io Il quattro di picche Esatto Sì? Era lei? Yep Veramente Prova a fare un esperimento col quattro di picche Ma fa freddo Se io prendo il quattro di picche E lo appoggio sulla neve Il quattro di picche Prende il colore della neve Ovvero bianco Faccio così Il quattro di picche Scompagna Era veramente Chiara dove stai andando? Era veramente freddo raga Però ne valsa la pena Le mani congelate Faccio vedere la resta Perché Prima di me lo sforzo Questo è il fiocco di neve Più improvvisato del mondo Doveva venire così Vabbè Eh non lo apprezzerai Ma io ho una piccola domanda Perché Chiara c'è un coltello E un piatto in bagno Perché ho mangiato le pere ieri Mangi mentre cagli? No no Dopo ho lavato il piatto Ah ok Nell'acqua del water Per non farci mancare nulla Sono andato a fare shopping Stiamo andando al nostro negozio preferito Che è ovviamente Non a suo cappa Perché è quello di magia Ma è di vestiti Che è la Hollister E non ci paga Ciao Abbiamo fatto shopping Quella è la nostra borsa Praticamente ho preso solo roba io Adesso siamo a pranzo Io e mia sorella Ciao Tornato a casa Da questa super vacanza Bello essere a casa Ci sta Ci sta A tornare a casetta Sempre bello Tra l'altro ci sono delle nuvole bellissime Sul mare Probabilmente vado a fare un salto in spiaggia Grazie a tutti Grazie a tutti. Molti mi chiedono ma come fai a vivere a Lignano d'inverno dove non c'è nessuno? Fidati che si può, si può e si deve, che spettacolo! Stamattina la neve che era proprio il gesto divino e stasera il mare così, le onde, il tramonto, cioè vabbè. Penso che questo sia un ottimo finale per questo episodio. Grazie a tutti.